Trova una posizione comoda, siediti o sdraiati e chiudi delicatamente gli occhi Lascia che il tuo corpo si rilassi e il tuo respiro si addolcisca Questa meditazione ti guiderà in uno spazio di pace, fiducia e allinamento Con la giustizia divina che lavora sempre a tuo favore Fai un respiro profondo e mentre ispiri rilascia ogni tensione nel tuo corpo Senti il peso del tuo corpo che poggia a terra sapendo che sei completamente sostenuto Ad ogni respiro immagina radici che crescono dalla base della tua colonna vertebrale E dalle piante dei tuoi piedi connettendosi profondamente con la terra Senti le energie della terra che sale attraverso queste radici Stabilizzandoti e radicandoti nel momento presente Ora visualizza una brillante luce bianca sopra la tua testa Questa è la luce dell'universo La fonte infinita di amore, giustizia ed equilibrio Mentre inspiri immagina questa luce che scorre dolcemente attraverso la sommità della tua testa Rimpiendo il tuo corpo con il suo calore e la sua protezione Con ogni respiro lascia che questa luce divina scorra più in profondità nel tuo essere Cancellando ogni dubbio, paura o negatività Grazie Mentre la luce ti riempie Ricorda ogni situazione in cui ti sei sentito mancato di rispetto, offeso o tradito Considera queste situazioni come nuvole scure che fluttano fuori dal tuo corpo Grazie Con ogni ispirazione soffia via dolcemente queste nuvole, liberandole dal tuo campo energetico Grazie Lascia che la luce divina ti tolga questi fardelli Sapendo che l'universo sta già lavorando per riequilibrare la bilancia Ora concentrati sull'energia dentro di te, la tua fonte divina personale Ripeti a te stesso, ad alta voce o nella tua mente Sono protetto dall'amore La forza divina dentro di me è più forte di qualsiasi ombra Nessun danno può diminuire il mio valore E sono protetto dalla giustizia dell'universo Senti questa verità risuonare nel profondo di te Mentre la luce divina crea uno scudo protettivo intorno a te Prenditi qualche momento per riflettere sul potere della legge universale dell'equilibrio Afferma a te stesso Ogni atto di mancanza di rispetto ha conseguenze divine L'universo ristabilisce sempre l'equilibrio Confido che l'universo lavori a mio favore Assicurando giustizia per tutti i torti che mi sono stati fatti Senti la forza di queste parole Mentre riecheggiano nel tuo cuore e nella tua mente Sappi che l'universo sta già mettendo in moto Le cose per affrontare qualsiasi ingiustizia tu abbia subito Ora sposta di nuovo la tua attenzione sulla tua energia Visualizza una palla di luce splendente al centro del tuo petto Il tuo potere interiore La tua essenza divina Ad ogni respiro Guarda questa luce diventare più luminosa e forte Espandendosi oltre il tuo corpo Afferma a te stesso Rivendico il mio potere Resto nella mia verità Incrollabile di fronte alle azioni degli altri La mia energia è divina E mi innalzo al di sopra di ogni negatività Prenditi un momento Per esprimere gratitudine all'universo Per la sua protezione, amore e giustizia Visualizza la luce divina che si espande verso l'esterno dal tuo corpo Irradiando amore, pace e guarigione al mondo Dichiariamo a noi stessi Dichiariamo a noi stessi Mando amore al mondo Sapendo che ciò che do Riceverò moltiplicato per cento Inizia a riportare la tua consapevolezza al tuo corpo Sentendo il terreno sotto di te Fai un respiro profondo E mentre espiri Muove delicatamente le dita delle tue mani E dei tuoi piedi Quando ti senti pronto Apri gli occhi Portando con te la pace La forza E la fiducia Che l'universo sta sempre lavorando A tuo favore Ripeti queste affermazioni Lasciandole risuonare profondamente dentro di te Sono divinamente protetto E l'universo ripristina l'equilibrio a mio favore Confido nel potere dell'amore E libero tutta la negatività dalla mia vita Cammino nella luce imperturbabile e potente Portiamo con noi questa sensazione di pace E potere per tutta la giornata Sappi che ogni passo che facciamo È guidato dalle forze divine dell'universo E confida che l'equilibrio della giustizia Lavori sempre a nostro favore Così sia E così è Grazie a tutti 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 Grazie a tutti